Giobbe prese a dire: «Certo, voi rappresentate un popolo, con voi morirà la sapienza. Anch'io però ho senno come voi e non sono da meno di voi. Chi non sa cose simili? Sono diventato il sarcasmo dei miei amici. Io che grido a Dio perché mi risponda. Sarcasmo, io che sono il giusto, l'integro. Allo sventurato spetta il disprezzo, pensa la gente nella prosperità. Spinte a colui che ha il piede tremante. Le tende dei ladri sono tranquille. C'è sicurezza per chi provoca Dio, per chi riduce Dio in suo potere. Interroga pure le bestie e ti insegneranno, gli uccelli del cielo e ti informeranno, i rettili della terra e ti istruiranno, i pesci del mare e ti racconteranno. Chi non sa fra tutti costoro che la mano del Signore ha fatto questo? Egli ha in mano l'anima di ogni vivente e il soffio di ogni essere umano. L'orecchio non distingue forse le parole e il palato non assapora i cibi? Nei canuti sta la saggezza e in chi ha vita lunga la prudenza. In lui risiedono sapienza e forza, a lui appartengono consiglio e prudenza. Ecco, se egli demolisce, non si può ricostruire. Se imprigiona qualcuno, non c'è chi possa liberarlo. Se trattiene le acque, vi è siccità. Se le lascia andare, devastano la terra. In lui risiedono potenza e sagacia. Da lui dipendono l'ingannato e l'ingannatore. Fa andare scalzi i consiglieri della terra. Rende stolti i giudici, slaccia la cintura dei re e cinge i loro fianchi d'una corda, fa andare scalzi i sacerdoti e rovescia i potenti, toglie la parola a chi si crede sicuro e priva del senno i vegliardi, sui potenti getta il disprezzo e allenta la cintura dei forti, strappa dalle tenebre i segreti e porta alla luce le ombre della morte. Rende grandi i popoli e li fa perire, fa largo ad altri popoli e li guida, toglie la ragione ai capi di un paese e li fa vagare nel vuoto, senza strade. Vanno a tastoni in un buio senza luce e barcollano come ubriachi. Ecco, tutto questo ha visto il mio occhio, l'ha udito il mio orecchio e l'ha compreso. Quel che sapete voi lo so anch'io, non sono da meno di voi. Ma io all'Onnipotente voglio parlare, con Dio desidero contendere. Voi imbrattate di menzogne, siete tutti medici da nulla. Magari taceste del tutto, sarebbe per voi un atto di sapienza. Ascoltate dunque la mia replica e alle argomentazioni delle mie labbra fate attenzione. Vorreste forse dire il falso in difesa di Dio e in suo favore parlare con inganno? Vorreste prendere le parti di Dio e farvi i suoi avvocati? Sarebbe bene per voi se egli vi scrutasse? Credete di ingannarlo come si inganna un uomo? Se veramente vi redarguirà, se in segreto sarete parziali. La sua maestà non vi incute spavento e il terrore di lui non vi assale? Sentenze di cenere sono i vostri moniti, baluardi di argilla sono i vostri baluardi. Tacete, state lontani da me. Parlerò io qualunque cosa possa accadermi. Prenderò la mia carne con i denti e la mia vita parrò sulle mie palme. Mi uccida pure, io non aspetterò, ma la mia condotta davanti a lui difenderò. Già questo sarebbe la mia salvezza, perché davanti a lui l'empio non può presentarsi. Ascoltate bene le mie parole,
e il mio discorso entri nei vostri orecchi. Ecco, espongo la mia causa. Sono convinto che sarò dichiarato innocente. Chi vuole contendere con me? Perché allora tacerei e morirei? Fammi solo due cose, e allora non mi sottrarrò alla tua presenza. Allontana da me la tua mano, e il terrore più non mi spaventi. Interrogami pure, e io risponderò. Oppure parlerò io, e tu ribatterai. Quante sono le mie colpe e i miei peccati? Fammi conoscere il mio delitto e il mio peccato. Perché mi nascondi la tua faccia e mi consideri come un nemico? Vuoi spaventare una foglia dispersa dal vento e dare la caccia a una paglia secca? Tu scrivi infatti contro di me sentenze amare e su di me fai ricadere i miei errori giovanili. Tu poni i ceppi i miei piedi, vai spiando tutti i miei passi e rilevi le orme dei miei piedi. Intanto l'uomo si consuma come il legno tarlato o come un vestito corroso da tignola. L'uomo, nato da donna, ha vita breve e piena di inquietudine, come un fiore spunta e avvizzisce, fugge come l'ombra e mai si ferma. Tu sopra di lui tieni aperti i tuoi occhi e lo chiami a giudizio dinanzi a te? Chi può trarre il puro dall'immondo? Nessuno. Se i suoi giorni sono contati, il numero dei suoi mesi dipende da te. Hai fissato un termine che non può oltrepassare. Distogli lo sguardo da lui perché trovi pace e compia come un salariato la sua giornata. È vero, per l'albero c'è speranza. Se viene tagliato, ancora si rinnova e i suoi germogli non cessano di crescere. Se sottoterra invecchia la sua radice e al suolo muore il suo tronco, al sentire l'acqua rifiorisce e mette rami come giovane pianta. Invece l'uomo, se muore, giace inerte. Quando il mortale spira, dove mai? Potranno sparire le acque dal mare e i fiumi prosciugarsi e disseccarsi, ma l'uomo che giace non si alzerà più. Finché durano i cieli, non si sveglierà, né più si desterà dal suo sonno. Oh, se tu volessi nascondermi nel regno dei morti, occultarmi finché sia passata la tua ira, fissarmi un termine e poi ricordarti di me. L'uomo che muore può forse rivivere? Aspetterei tutti i giorni del mio duro servizio, finché arrivi per me l'ora del cambio. Mi chiameresti e io risponderei. L'opera delle tue mani tu brameresti. Mentre ora tu conti i miei passi, non spieresti più il mio peccato. In un sacchetto chiuso sarebbe il mio delitto e tu ricopriresti la mia colpa. E invece, come un monte che cade, si sfalda e come una rupe si stacca dal suo posto, e le acque consumano le pietre, le alluvioni portano via il terreno, così tu annienti la speranza dell'uomo. Tu lo abbatti per sempre ed egli se ne va. Tu sfiguri il suo volto e lo scacci. Siano pure onorati i suoi figli, non lo sa. Siano disprezzati, lo ignora. Solo la sua carne su di lui è dolorante e la sua anima su di lui fa lamento.